Signore, hai gli occhi molli e il viso basso. E ti dimostri addolorato e lasso per quel desir che anche a me sta nel cuore, dei fatti altrui sempre cercar novella, domando la cagion del tuo dolore. Signor! Oh? Guerrier Gagliardo! Oh! Io conducea pedoni e cavalier e venia al campo là dove Carlo il nemico attendea perché al scender del monte avesse inciampo. Oh. E una giovane, oh, bella, meco avea, del cui tenero amor nel petto avvampo, quando trovai presso a Rodonna armato un che frenava un grande striero alato, tosto che il ladro, ossia mortale, ossia una delle infernali anime orrende. Oh, vede, la bella e cara donna mia getta le mani e lei, smarrita, prende. Ancor non m'ero accorto dell'assalto che della donna sentì il grido in alto. Io non posso seguire un uomo che voli, chiuso fra i sassi, ai piedi d'un'aspra roccia. Oh, sì stanco son, che muovo appena i passi per l'aspre vie dei faticosi sassi. 6 giorni me ne andai, mattina, sera, per balze e per pendici orride e strane, ove non via, ove sentier non era, ove né segno di vestigia umane. Poi giunsi in una valle inculta, vi era di ripe cinta e spaventose tane, che nel mezzo su un sasso avea un castello forte ben posto. Ah, ah, maraviglia, bello! Dissi forbito acciar luce ogni torre, che non vi può né ruggine né macchia. Tutto il paese giorno e notte scorre, e poi dentro il rio ladrò si macchia. Mentre io indugiava quivi, ecco venire 2 cavalier che avean per guida un nano. Era
Gradasso, l'un re sericano. Era l'altro Rugger, giovane e forte, pregiato assai nell'africana corte. Già Gradasso si pone il corno a bocca. Rimbomba il sasso e la fortezza in cima. Ecco apparire il cavaliere armato fuor della porta e sul cavallo alato. Surugger! Su Gradasso ora percote nella fronte, nel petto, nella schiena! Girando va con spaziose rote e quando all'uno accenna, all'altro mena! Un bel drappo di seta aveva coperto lo scudo in braccio, il cavalier celeste, oh! Immantinente che lo mostra aperto, forza è! Chi il mira, abbarbagliato reste e cada come corpo morto cade. E venga al negromante impotestare. Perdei, da lungi anch'io li sensi e dopo gran tempo mi riebbi finalmente. Né più i guerrieri, né più vidi quel nano, ma vuoto il campo e scuro il monte e il piano. Or giudicate, s'altra pena pria che causi amor può pareggiar la mia. Ascolta, cavalier, datti riposo, che bene può il mio arrivo esserti caro, parerti questo giorno avventuroso. Andiam piuttosto a quel castello avaro che il mio amato Rugger mi tiene ascoso. Ne spesa sarà in van questa fatica, se fortuna non è troppo nemica. Bradamante, a domandarti aiuto, qual messo da Marsiglia io son venuto. A Bradamante, il messaggio novella di Montpellier e di Narbona porta. Eh già, Parigi, non vessendo in quella, tu che la guardi, male si comporta e consiglio e soccorso a te domanda. O Bradamante, e a te si raccomanda. Tra il sì e il no, io resto ora sospesa. Di voler ritornar dubito un poco. Colà l'onore e il debito mi pesa. E qua mi incalza l'amoroso fuoco. Decido al fin di seguitar l'impresa e tra Rugger dall'incantato loco. E quando il mio valor non possa tanto, a Rugger resto prigioniera accanto.
Attraverso le parole del messaggero, Pinabello ha scoperto che Bradamante non è un cavaliere, ma una donzella, e per di più appartenente alla casa di Chiaromonte, nemica della sua. Il perfido Maganzese decide fra sé che appena possibile toglierà di mezzo Bradamante con un tranello. Signor, prima che il ciel torni più fosco, verso un albergo è meglio farsi il carne. Oh, oltre quel monte, sì, io lo riconosco, siede un ricco castel giù nella valle. Oh. Mi aspetta che dal nudo scoglio certificar con gli occhi me ne voglio. Oh, signore, ascolta, ti convien salire qua dove il monte sta forato e vano. Oh, ti dico che ci ho visto, là nel fondo, una donzella dal viso giocondo. Ai bei sembianti e talla ricca vesta, esser mi par di non ignobil grado. Io, per saper la condizione di questa, ecco che già incomincio a entrar nel guado. Ma, ho veduto nell'interna grotta un che dentro a furore l'ha ridotta. Dove è tagliato, in man ti raccomando il ramo. Ed ecco, al ramo io qui mi appendo, prima giù i piedi nella tana mando, e sulle braccia tutta io mi sospendo. Io sono Pinabello e ti domando come tu salti e le man apro e stendo. E dico a te, fosser qui teco insieme tutti i tuoi, che io ne spegnessi insieme. Bradamante, non giunta qui senza voler divino. Di te più giorni m'ha predetto in ante il profetico spirito di Merlino, che a visitar le sue reliquie sante dovevi per insolito cammino. Questa è l'antiqua e venerabil grotta che edificò Merlino il savio mago. Quaggiù la carne sua giace corrotta, ove ingannollo la donna del lago. Dentro al sepolcro a chiudersi lo suase, vivo corcossi e morto ci rimase. Col corpo morto il vivo spirito alberga, finché ode il suon dell'angelica tromba. Vive la voce e come chiaro emerga, udir potrai dalla marmorea tomba. E le passate e le future cose a chi gli domandò sempre rispose: Merlino, che sempre il vero a me predisse, termine la tua venir questo difisse. Melissa,
Di che merito sono io? Tanti veggian profeti. Il venir mio. Favorisca fortuna ogni tua voglia, o casta e nobilissima donzella, dal cui ventre uscirà seme fecondo. Che onorar deve Italia e tutto il mondo? Nella progenie tua, con sommi onori, saranno marchesi, duci, imperatori. A ciò dunque il voler del cielo si metta ad effetto per te, che di Ruggero t'ha per mogliere fin da principio eletta. Va, segui animosamente il tuo sentiero. Va, segui animosamente il tuo sentiero. Qui dimostro la diritta via che al lucente castello d'acciai conduce. Oh, Ruggier vive, oh, in altrui balia. Intanto, Bradamante, io, dotta maga, ti dirò con che astuzia e con qual arte proceder dei, se di Ruggier sei vaga, e per fuggire il lume che abbarbaglia e gli altri incanti di costui far sciocchi, ti mostrerò un rimedio, una via presta, né altra in tutto il mondo è se non questa. E ricorda, che ognun sparisce tosto che il sacro anello in bocca si sia posto. O Bradamante, ora io ti ho messo in mano l'anel mio che fa un incanto vano, ma non mi pare di venir più in ante, perché ho veduta ora non sia d'Atlante. Va! E faticoso calle, discenderò nella profonda valle. Questo è il castello dove prigionieri il mago tien le donne
e i cavalieri. Scendo della montagna a passi lenti, tanto ch'io sia nel pian sotto la torre. E suono il corno minacciosa e grido e chiamo il mago al campo. Oh! E poi lo sfido. Sta molto ad uscir fuor della porta l'incantator che ode il suono e la voce. L'alato corridor per l'aria il porta. Non è finto il destrier, ma naturale. Una giumenta generò d'un grifo, simile al padre. Ha la sua piuma e l'ale, le zampe anteriori, il capo e il grifo. In tutte le altre membra pare quale era la madre e chiamasi Ippogrifo. Cantatore, non per maligna intenzione hai lasso, né per avidità son rubatore, ma per ritrar sol dall'estremo passo un cavalier gentil mi spinse amore, lo qual, come il ciel mostra, in tempo breve morir cristiano a tradimento deve. Ruggero a nome, il qual da piccolino da me nutrito fu. Ch'io sono Atlante. Solo edificai per tenervi Rugger sicuramente e donne e cavalier come vedrai poi vi ho condotti ed altra nobil gente e se Ruggero a me veniste a torre te prima almeno che rimeni in Francia piacciati questa afflitta anima sciorre della sua scorza omai putrida errancia. Non pregar ch'io t'uccida, che i tuoi preghi saranno in vano. E se pur vuoi la morte, ancor che tutto il mondo darla nieghi, da sé la può aver sempre animo forte. Ma pria che l'alma dalla carne sleghi, a tutti i prigionieri, apri le porte!
di sulla soglia. Atlante, un sasso tolle di caratteri e strani segni insculto. Ecco il mio incanto è spesso e un tratto il colle diviene deserto, inospite ed inculto. Con la rottura dell'incantesimo tornano in libertà le donne e i cavalieri che il mago Atlante aveva imprigionato dentro il castello. E non mi sembra vero di ritrovar... Oh, altera Bradamante. Oh, tu, desiderato mio Ruggero. Scendiamo il monte. E discendiamo in quella valle. Dove io fui d'Atlante vincitrice. E dove l'ippogrifo troviamo anco. Che ha lo scudo. Ma coperto... al fianco. Or per la briglia meco voglio trarlo. Io vo a Ruggero, che vo seguitarlo. Fissi al cielo, seguo quanto basta il vedere, ma poiché si dilegua, sì che la vista non può correr tanto, lascio che solo l'anima lo segua, prendo i sospiri, gente. Questa è opera mia, del mago Atlante, che non depongo l'ostinata voglia di trar Ruggier dal suo periglio istante, a ciò sol penso, di ciò solo voglia. Lasciato già di gran spazio distante tutta l'Europa e sono uscito fuori per molto spazio il segno che prescritto avea già i naviganti Ercole invitto. L'Augel, trascorso a già gran spazio, per linea dritta e senza mai piegarsi, con larghe ruote, ormai dell'aria sazio, comincia su quest'isola a calarsi. Thank you.
lego il destrier nel margine marino. A questo mirto. In mezzo a un lauro e a un pino. Signore! Se tu sei cortese pio, come dimostri la presenza bella, leva quell'animal dall'arbor mio. Il non aver saputo che s'asconda sotto ruvida scorza umano spirito m'ha fatto turbar la bella fronda e fare offesa al tuo vivace mirto. Chi mai sei tu che in corpo orrido e tirto, con voce e razionale anima, vivi, se da grandine il ciel sempre ti schivi. Il mio nome fu Astolfo, e Paladino era di Francia, assai temuto in guerra. Leggiadro e bel fui, sì che di me accesi più d'una donna, e affin me solo offesi. Tornando io da quelle isole estreme che da Levante il mar indicolava, per ponente venia lungo la sabbia che del settentrion sente la rabbia. Giunsi alla bella spiaggia, ove un castello siede sul mar, della possente Alcina, e trovai lei, che uscita era di quello, e stava sola in ripa alla marina. Piaccia, farò oggi meco i vostri alloggiamenti. Io vi farò vedere nella mia caccia di tutti i pesci sorti differenti, chi scaglioso, chi molle e chi col pelo, e saran più che non a stelle il cielo. Io che sempre fui troppo, e me ne cresce, volenteroso, andai sopra quel pesce. La fatta Alcina con faccia ridente, avvinghiandosi a me, dietro mi salse. La balena all'ufficio diligente, nuotando se ne andò per l'onde salse. Di mia sciocchezza tosto fui pentito, ma troppo mi trovai lungi da lito. Amore ardeva tutta quanta. Thank you.
Io mi godea le delicate membra. Pareami d'aver qui tutto il ben raccolto, né di Francia né d'altro mi rimembra. Stavami sempre a rimirar quel volto. Quando credea d'esser felice, e quando credea ch'amar più mi dovesse al Cina, il cor che m'avea dato mi ritolse. Ed altro, nuovo amor, tutta si volse. Oh! E seppi poi che tratti a sì mi porto aveami l'altri amanti e tutti a torto. E perché essi non vadano per il mondo? Di lei narrando la vita lasciva. Chi qua? Chi là, per lo terreno fecondo, li muta. Altri in abete, altri in palma, altri in cedro. Altri in oliva. Altri... No. Secondo. Che vedi me? Su questa verde riva. Mi dolgo assai che in steril mirto e grano mutato abbia sembianza, ma aiutarti in altro non potrei che inconfortarti. Oh, tu! Giungesti a questa isola bella di cui gran parte al Cina ne possiede. E l'ha usurpata ad una sua sorella, che il padre già lasciò del tutto erede. E tu sei, o al Cina, iniqua e scellerata, e piena d'ogni vizio iniquo e brutto. Così com'io vivendo in castitate posto nelle virtuti il cuore tutto
Logistilla nominata. Poiché di tutti i vizi sono rea, t'odio, che sei pudica e che sei santa. Perfida, voglio dirti solo questo. Ricordati che sei nata da incesto. Dall'isola in esilio, in una volta, l'eredità del trono ti v'ho tolta. Oh, io ti ringrazio ormai, Mirto, del tutto, poiché di qua mi parto dotto e istrutto. Sono Alcina, di tutte la più bella, sì come bello il sol, più che ogni stella. Da molti giorni io vo cercando, in vano, pei boschi ombrosi e per lo campo aprico, per ville, per città, per monti e piano, eppur nulla io so del caro amico. Lo vo cercando e per compagni meno sospiri e pianti e acerbamente gemo. Sono Melissa, che sempre vicino tengo a te, Bradamante, il mio pensiero. Ruggero liberasti, or l'hai perduto, ma come in India andò, tutto ho saputo. L'ha inviato Atlante all'isola d'Alcina, perché tutto obliar possa in quella corte. E ha stretto il core di quella regina nell'amor d'esso d'un laccio assai forte. Né memoria a Rugger del suo signore, né del tuo amore ormai, né del suo onore. Oh, Melissa, io sono ormai pressoché morta, udendo che il mio amante è così lunge. Ma tu, benigna maga, mi conforta. Presto, poni l'impiastro, ove il duol punge. Io ti prometto e giuro, in pochi giorni, far che Ruggero a rivederti torni. Ah, Bradamante, da che l'anello hai teco, che val contro ogni magica fattura? Io non ho dubbio alcun, che se io lo arreco, là dove Alcina ogni tuo ben ti fura, che io non le rompa il suo disegno, e meco non ti rimeni la tua dolce cura. Io ho dato il core, e dato avrei la vita, purché ora n'abbia il mio Ruggero Aita. Io con tal fretta andrò, che domattina sarò per certo all'isola della Cina. Ho vestito di barba le mascelle, crespa ho fatto la fronte e l'altra pelle. Il mago di parole, di sembiante, or voglio imitar, che totalmente possa io parer l'incantatore Atlante. Thank you.
finalmente lo ritrovo come io volli. Che gode l'aure del mattin serene. Oh. Già le sue vesti delicate e molli, tutte son d'ozio e di lascivia piene, di ricche gemme. Uno splendido monile gli discende dal collo, in mezzo al petto. Nell'uno e nell'altro, già virile braccio, gli gira un lucido cerchietto. Due gran perle gli pendono quindi, qual mai non ebber negli arabi negli indi. Sì, Ruggero, io ti ritrovo, tanto dall'esser tuo mutato per incanto. Io mi rimango vergognoso e muto. Io miro in terra e male so che dire. Esser vorrei sotterra mille braccia, ch'alcun vedere non mi possa in faccia. Che ha costui? Che t'hai fatto, regina? Che non abbia mille altre meretrici? Costei che di tanti altri è concubina? Al fin so ben se la sol far felici. Ma perché tu conosca chi sia Alcina? Levatone le fraudi e gli artifici. Tien quest'anello al dito e torna ad ella, che vederti potrai quanto sia bella. Contro ogni stima, invece della bella che dianzi tu hai lasciata, donna Sillaida, che la terra tutta non ebbe né si vecchia né si brutta. Crespo e pallido il viso. E pelle scura, Alcina porta. E il crin raro e canuto. A sei palmi non giunge sua statura. Ogni dente di bocca le è caduto. Ma si l'arti usa al nostro tempo ignote, che bella e giovanetta a parer puote. Voglio fuggire dalla scivo e molle palazzo, uscir della puttana vecchia. Allarmi, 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 mantenente, si aduni attorno a lui tutta mia gente. Ma saltano i guardiani all'improvviso, ma io mi caccio fra loro col ferro in mano. Sono vinta dal dolor, sono quasi morta. Mi squarcio i panni, mi percuote il viso e mi nomino sciocca e malaccorta. Da Bradamante, il volator destriero, ti riconduca agli Aquitani Lidi. Soprattutto, il duca degli inglesi, Astolfo, fa tornare in uman volto. Ai prieghi di Ruggero, ecco rifatto il paladin nella sua vera faccia. Or vanne Astolfo alla maga prudente.
e Logistilla supplica umilmente che ti consigli e che ti porga aiuto, sicché tu torni donde sei venuto. Ti do licenza, Astolfo, di partire, ma vuo schivar che tu non sia ridotto per arte maga, onde non possa uscire. Come l'uom riparar debba l'incanti qui, per rubrica ed indice si vede. E un altro dono ti farò che quanti doni pur mai di gran vantaggio eccede. E questo è d'orribil suono un corno che fa fuggir ognun che lode intorno. Ed or che tutte le tue cose hai prese, di partirti tu puoi, mio buon inglese. Oh mio Ruggero, io gemo amaramente e lacrime per te dagli occhi verso e per far fine a tanto aspro martire mi dolgo assai di non poter morire. Vorrei dormir per mortifero sonno, ma le fate morir giammai non ponno.